io sono un vero samurai ah bulm ahahah cosa sta facendo lei? eh ma che ha bisogno di divertirci anche lei BOOM oh mio orti sono un FONTUTO SHAKIDO c'ha una double penetration vien ahahahahahahahahahahahahahahahahahahahah Salve a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Oggi siamo su Happy Wheels insieme Surry al Mottino Ecco, perché non può parlare Siamo qui perché Surry è venuto a casa mia per un problema tecnico Che scoprirete sul suo canale Non doveva essere qui a casa mia in questi giorni Ma oggi c'è e quindi visto che devo reccare Non lo possiamo mettere lì sul letto a non far nulla Lo teniamo qui in buono Tu dai fastidio poi Siamo su Happy Wheels perché lui dice Happy Wheels è figo e lo proviamo Per di più, adesso gli ho fatto scoprire Che la mia telecamera ha un pulsantino Che può fare gli zoom E quindi si diverte Però io non ci sono Stai divertendo troppo per i miei Ecco, siamo su Happy Wheels Io non ho mai giocato, non sapevo neanche dove Cioè sai, non hai mai giocato? No, infatti io ho detto Surry ma Happy Wheels dove lo scarico? E mi fa Surry Ho detto Surry ma si può mettere sotto schermo? No, è questa finestra Ma che merda è? Vado, play No Ah, a posto Che devo fare? Fai browse Perché hai cercato Fabi J? Ah, no abbiamo cercato Fabi J perché Ragazzi è il gioco di Fabi J A noi nessuno fa i livelli Voglio i livelli dei mates Facciamo i livelli di Fabi J in questo video Facciamo i livelli di Fabi J Facciamo i livelli di Fabi J Ciao Fabi, facciamo i video di Fabi No aspetta Non facciamo i video di Fabi Facciamo i livelli di Fabi Ma poi Fabi suona male Fabi J Ma scusa Surry Tu in questo gioco non lo facevi? Sì? Tanto Non mi hai copiato Fabi J Sei impazzito? Non lo so Buoh andiamo a vedere chi l'ha fatto prima? Andiamo a vedere chi l'ha fatto prima Andiamo a vedere chi l'ha fatto prima Sono curioso ora Vediamo la playlist Primo episodio Eccolo qua O no? No, no Ma questo è quando ho iniziato a fare la playlist Io ce l'ho anche prima 21 novembre 2012 il primo dice della playlist No ma io l'ho fatti anche prima Ne hai fatti prima Quindi secondo me metà del 2012 Eccolo eccolo Comincia il delirio 3 febbraio 2013 Su Real Power 2013 2013 Happy Wheels Sii Ma non cambia un cazzo in realtà Non cambia un cazzo ragazzi Stiamo scherzando Era solo per capire E questo video ce l'ha su Fabi J Una curiosità personale Ciao Lorenzo Però figo Surry è stato il primo Forse è uno dei primi a portare Happy Wheels in Italia No il primo no Chi è stato il primo? Questo deve diventare un vlog Ma se non vorrei fosse Ditto Dici? Circa Ditto Magic e Happy Wheels 12 marzo 2012 Però il mio non era proprio il primo Il primo Eh ma era novembre Ce la giochiamo io in Ditto secondo me Ditto Bravo Ditto Forse non lo conoscete Ditto è stato uno dei primi youtuber a fare questi giochi però Si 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 può dire Si Abbiamo scoperto E Vegas arriva nel 2015 Bene Bene Ma in questo video dobbiamo giocare Vabbè andiamo a giocare Facciamo un livello di Fabi J E un livello di Ditto Un livello di Surry Alphabet Esatto Fabi J 99.9% Questo? Sai questi sono gli livelli impossibili Ma è troppo piccola la scrivata che non ci vedo Ma questo è uno dei famosissimi livelli 99.9999% impossible Perché è impossibile Allora come si gioca prima cosa? Salta E quali sono le azioni? Allora questo è il vloggo main Se tieni venuto con la base parcia di dice Ah ma si gioca con le frecce? Si Come cazzo pensavi che si giocasse? Allora che cazzo lo sapeva Se ci riesco al primo tentativo Ma no è impossibile WOOOOOOH Ecco quello del tuo cuore che sta viaggiando nell'infinito E scopriamo Le funzioni L'Italia è più in Ma che cosa manca bravo in questo gioco Dai Ci riuscirò Ma 99 vuol dire che ci si può riuscire Si Si Se ripeti il termine giusto Per cazzo stai ormai Dove? No E' mancato Si Allora Ho un'idea Se io salto in a E' bellissimo No ragazzi 25.000 like Ma solo il cuore deve arrivare? No tutto deve arrivare Tutto il corpo deve essere vivo quando arrivi Come si chiama questo tizio? E' poco man Porco dici Sembra semplice Non lo è E' la mia testa La mia testa è stata rimbalzata No Entra dentro Comunque non vincevi di essere vivo Mi hanno levato il saltello Il saltello I tecnicismi La mia testa rientra Non è vero Insomma Ecco Suri E' poi manco i tasti Si ricorda No Devo ambientarmi un attimo Dai Suri Dai Suri Suri Rientra col corpo Può darsi mezzo corpo Ce lo danno buono No non te lo da Ma sei vivo? Ancora vivo Come fai ad essere vivo? Bravo Suri Guarda Guarda come arriva il poco Guarda Mi ha sputato nell'occhio Porco Giuda Ho vinto E' arrivato il poco Ho vinto Io so già che copertina di fare Tu Sulla faccia di Miley Cyrus Sulla breaking ball Buttami dentro Vedi che qualcosa Entra Ma devi essere vivo per vincere Qualcosa è entrato Si Ma non siamo in clima di Natale Ma cazzo te vedo Facciamo fuci per mercati Tre mesi prima Decolazione di Natale Ma è qualcosa di magro E' un po' di sadomaso Usa gli schiavi per trainare la Si Almeno non sono neri Dai Ho avuto spazio Voli Ma vola un po' storto E' vola un po' scemo Perché c'ha gli schiavi Non c'ha le rete Ma non Ecco E' morto ora Sai cosa? Premi tab Premi tab Premi tab Fai change character Questo è il nonno Si ma c'hai i razzi al pullo nonno Si parte Si parte Calma calma Oh la la Oh la la Oh la la Bene così Bene così Il nonno C'è il nenne C'è Il nonnettino Oddio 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 Povero donno E' ha vinto Ho vinto in qualche modo Come si sa Come? Mamma mia Che campione Olly e Benji Allora adesso dobbiamo fare un livello Di surreal power Vai Eccolo qua Play now L'è in mezzo Ecco Ok come Come le prende le spade Premi su sinistra Premi spazio Per prendere Ok Premi la freccia destra Ecco mi sa che ti sei suicidato Questo è il modo giusto per iniziare un livello Ti hai fatto arachiri in testa Io sono un vero samurai Ah Ma usa la freccia destra Per dargli un po' di movimento Ecco ne ho uccisi due Già buono Deve uccidere solo il resto Non lo so fare Devi dargli un po' di spinta Ah ok Deve anche lasciare Ok Perché hai rivolato con la spada? E' bellissimo Io giavo tutto il giorno Boom No ragazzi Epicness Prendo Lascio sinistra Vado a destra E lascio No E sono un po' troppe Allora aspetta Sinistra Prendo Via Ho preso le signore Quante le devo prendere? Ti devi prenderle Ti prende le tutti per Oh il nonno è caduto Attenzione No Cosa La spada è nel culo Signora Cosa sta facendo lei? Eh ma Ha bisogno di divertirsi anche lei Aspetta Lascio sinistra Woohoo No Boom Oh mio Sono un po' tutto Scecchino L'ho presa Boom Ok Ne manca uno Con una sola spada Una spada Devi prendere il tizio Ok In alto Ok Aspetta eh Boom Che cazzo Ha una calamita in testa Quella tizia No ragazzi Questa cosa è epica Non ho vinto Però cazzo Aspetta eh Ok Nonno E loro due Nonno e tizio d'ufficio Ok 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 Poi si riesce a prendere anche quelle due Perfetto Aspetta Guarda questa mossa Questa indietro Qua sono preciso C'è qua faccio una cecchina Una cecchinata tremenda Mamma mia Sembra che ha il pene Ora Boom Aiaiaiaia No Povero Cos'è Sean Bean In Game of Thrones Sono morti tutti Cazzo è successo Ma fa il culo nonno Cos'è brutto Cesare Ok Devi dargli un po' di spinta Non ci credo No Non è vero Aspetta C'è ancora una possibilità Se prendo quello sopra E gli cade sopra Muore Ok Allora Peglialo Boom Ti prego No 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 Dovevi dargli un calcio Cazzo Eh Mo' ho fatto una triple kill assurda Ho troppe spade Perché ne prende così Come spezzare le armi Ok Ok E' più anche quello in alto Eh non riesco Ok Piano C'è che due spade Non lo so Ma che Stai cadendo Oh è caduto Oh è caduto Aspetta Sto cadendo però Il trick ragazzi Dai Uccidi un po' di gente Alleluia Prendi il nonno e via E ti ammazza tutti No Non prendere così tanto Perché fa così Ok Sistemale Ci siamo Il nonno E' morta lei Sì No Non ci arriva Non ci arriva Prendila Ok Sì A me è vittoria morale No Non ci credo Perché Mai non c'è la scremata di vittoria Forse perché questa non è morta L'ho presa direttamente lì No Dovebbe essere Ma con precisione C'ha una double penetration ragazzi manca l'ultimo livello, manca quello di dito glass break, mi piace questo play now sai cos'è? no no prendi quello col trattore come corre? devi usare o quello col trattore, andando a destra come al solito no davanti scusa davanti boom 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 indietro devi venire in corsa ora muori è il saltello dei cali nero ascolta me, cambia personaggio no è più figo farlo con questo attento, ho qualcosa dietro la schiena fa un po' male daglie così, daglie così daglie spacca tutto Hulk spacca vabbè bravo l'ho fatto con questo charge tanto eh perché lo devi usare o con il paparino, quello di con il trattore papparabapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapap questo è un de broth dentro del trattore, an earsviu qui ne sta un tagliaerba quindi se tu la postno se la metti guys sul vetro ci Juan si mangia il vetro veramente? vediamo? si ma così stai morendo no no torna su bella così sono arrivata ottimo vabbè si vince questo è easy un po' è troppo tempo però easy trotta col taglia erba non morirmi adesso buttalo giuuu siiii sono bravissimo mi stanno dicendo che sono bravo lo dico a tutti questo è il glass pole cioè devi cadere ora mi metto qui no devi fare danno devi cadere guarda sospensioni non lo sapevo come so se i fatti sonori così bravo ahahahahahahah ahahahahah ho sentito rischi ma lei fa male è un'arma questa allora ragazzi se il video vi è piaciuto superiamo i 20.000 like per un prossimo episodio di happy wheels a me è piaciuto il casino e non l'avevo mai provato cazzo in culo ho scoperto happy wheels dopo quattro anni dalla prima uscita anzi dalla tre anni dito è stato il primo suuri se non sbaglio magari lorenzo mi chiamerà e mi dirà guarda l'ho fatto nel 2010 può essere ma può essere negli altri canali lui aveva altri canali ci siamo solo divertiti a giocare i livelli degli altri youtuber se ne fate qualcuno per i mates o per me li giocherò quindi noi ci vediamo al prossimo video speriamo di mettere un like vabbè chiusura la favij ciao ragazzi mi ero sbagliato ciao